Allora, Otila, l'unica con un asino bianco, linguetto, ciao linguetto, ha già aperto gli occhi, ok, ha un po' di gola bianca, femminuccia, con le scarpette, bella bella, una bella tigratura, adesso non si vede bene che c'è un sole un po'... ecco qua si vede meglio, bellissima testa, sbadiglio, ciao sbadiglietta, ciao amore, ciao amore.